E eccoci qui Adesso possiamo attivare il filtro anche Addio mondo crudele Me ne vado Ma un peccato Si si Io passo No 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 Ce la potrei pure fare Cos'è? Questo non è fuoco Questa è magia Oscura C'è una macchia di sangue là Però mi fa ridere il fatto che Che si tratti di zona sicura Sono sicuro che lo sia Oh guarda il culo Non credo sia fatta apposta Non sono sabbacuno maico Che ogni cosa è fatta apposta A livello di game design Probabilmente questo è qualcosa che Gli ha svista A proposito però Dato che questa è una zona sicura Come ovviamente succederà che morirò A mettere in cambio queste cose Io vorrei un attimo Eh Dato che tu sei un cazzo di drago Ti devi calmare Stronzo Oh Chill out Non ci credo Oh mio dio Che figata Assurda È morto Madò Bellissimo C'ho una tentazione di andare a parare Con quell'npc all'inizio Che mi parlava attraverso la porta Voglio sapere che cazzo dice Spero solo che non ci sia una Aspetta No Sentivo qualcuno respirare Ma E poi ho visto il simbolo sotto Eh Le tartarughe ninja Qua Morto Vai Che Che mi serviva a fare Questa cosa Sì vabbè Non è Non è bello se me lo scrivi Sì c'è un'altra qua Eh che non lo so Eh che non lo so Eh che non lo so Eh che non lo Mamma mia Ma va Ma vieni Ma chi sono io Pirlotti eh Ma chi sono E che Quella è Gwyn Quella è Gwyn Quella è Gwyn Questa è Gwyn A parte che Lolo Aveva una candela in culo Però quella è Gwyn Guardalo Che dà una corona A un hollow Dà la stessa corona sua Da Questa corona No Non è questa È simile però Dove Dove cazzo Madò Tu chi sei Ho appena Abbattuto un drago Non ho paura Di un essere come te Schifoso Sembra Dranglike No ma è Dranglike Non lo so Non lo so Mamma mia Patetico Spadone del Cavaliere degli Anelli È diventato tutto Illuminato adesso Boom Filtro Mi ricordo un po' Il passaggio Dalla Valley of Drakes A Oh ma c'era un oggetto Là sotto Vabbè Coppia di anelli Abbranditi dai Cavalieri Degli Anelli Le armi dei primi uomini Furono forgiate Nell'abiss E manifestano ancora Semboli segni di vita Per questo motivo I dei si gelarono Nel loro potere Qua dietro Frammento di lancia rituale Che mi permette di fare Evoca una fila di lanci rituale Nel terreno Oggetto per il gioco online Frammenti della lancia Lancieri I lancieri Della chiesa Devono I propri nomi Si costretti ad affrontare A versare particolarmente I lancieri Possono svegliare Questo potere su Vites Oh Cazzo Cazzo Stiamo davanti A una parte Molto importante Basta Andiamo C'è un gioco Che inferno Voglio parlare con la Dima Voglio parlare con l'NPC Non ce la faccio proprio Devo parlare con quel cazzo di NPC Tipo Ho ucciso Il drago Si Lo sapevo Ancora Non è morto Vediamo Esploriamo un attimo Un rubber Punto luminoso Mi ricorda un sacco La zona dove stava Solaire A pregare il sole La prima volta Lo trovavo No No Mi ha rotto il cazzo Io apro sta porta Oddio Mi mancano poche anime Per livellare Oh Gesù Ma guarda Ho la leggerissima Sensazione Che ci sia una boss fight Eh No I messaggi per terra Non li leggo Oh no Ma Eh Questa è la vera cattedrale No Magari sto dicendo Una strontanza Assurda Ma questa sembra Oddio Arga Guardiano del dipinto Guardiano del dipinto Ah no Qual è il lanciare della chiesa Oh mamma mia Ok Ucciso un guardiano della chiesa Sugoi Kawaiiger Oh mio dio È una È un È una persona qualsiasi Ma che cazzo Ma che problemi Oh No Mi sa Allora È una battaglia Come quella del Il cavaliere dello specchio Del 2 Rieccoci qui Ora Probabilmente Quell'oggetto che io Ho preso prima Serve a Da utilizzare Durante questa boss fight Io non ti Inizio a combattere Perché mi stai sulle palle Te Ancora Tassa discorso No Io voglio sapere Perché c'è un guardiano del dipinto Ok Inizialmente Tu sei molto Maleducato Innanzitutto Non vedo un cazzo Artoria Sì ma Fatemi camminare Non posso usarla Ah il contrario Loro possono usarla Mi stai dando su nervi Sì ma Due contro uno Non è molto Leale Ah Più Quelle cose Bellissimo Ma porco Allora Mi serve un alleato Mi serve assolutamente Un alleato Però Voi non vedrete niente Il video probabilmente Continuerà Però io Stacco per un attimo Sono un attimo Tornato qua Dove Sta Paces Uh Roba di lap Ah Chi è qua Paces Infame Allora me la dai una mano Paces come cazzo ti muovi Sono stato invaso Possibile Basta Vattene a casa tua Stronzo Dai che non viene Il cavaliere Il dipinto Buono No Arriva lo stesso Oh ma Ma che cazzo Oh Che fa quello Sta fermo Oh Comodo Che è Perché mo Va tutta sta cosa Cioè Questa è arrivata E si fa uccidere O era FK Boh Contento lui Ornamento di Filian Boh Fefo Grazie Fefo Sì ma io No non era Quello che pensavo io Pensavo fosse La vera Vera Norlond Quell'altra fosse Un'altra Imitazione Ma che cazzo Non si vede niente Fai prendere una torcia Ok Ah Che costruzione Oh Bella Il falò Di cui non guarderò il nome Per non spoilerarmi La zona Forse Ora che ci penso Potrebbero essere Black Knight Un po' strani No Non Non Giego Sti messaggi Saliamo Non è bello Che fello ha fatto Mamma mia bellezza No Ma che mi senti Dimmi che c'è lei